Oggi nel Vangelo di Marco viene presentata la domanda fondamentale di ciascuno di noi. Maestro buono, che cosa devo fare per avere la vita eterna? E il Signore ci chiede soltanto una cosa, seguirlo, perché quando lo seguiamo dobbiamo amare sempre, costantemente. Perciò Gesù ha mandato Maria Santissima, nostra Madre, che ci aiuta sempre di più a mettere tutto il cuore nella nostra quotidianità e non soltanto per ereditare noi egoisticamente il regno dei cieli, ma perché vuole che noi aiutiamo a tanti altri fratelli a ereditare la vita eterna. Come? Con la preghiera, con la nostra conversione, con la riparazione per tutte le offese recate al suo cuore, al cuore immacolato, e così poter gustare del regno dei cieli, tutti noi insieme.